Non so se lo taglierò dritto, però ci provo. Non so se lo taglierò. Non so se lo taglierò dritto, però ci provo. Non so se lo taglierò dritto, però ci provo. Non so se lo taglierò dritto, non so se lo taglierò dritto. Via. Non so se lo taglierò dritto. Non so se lo taglierò dritto. Dio. Vatio. G.N. Non so se lo taglierò dritto. Non so se lo taglierò dritto. Non so se lo taglierò dritto. Buona cosa. Buona cosa che lo tagliamo prima. Allora prima facciamo una base di bianco perché se no il rosso non si vedrà mai. Gianna che ci fai fa? Aiuto. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 I hope I was recording when I did meet. I'll do it again. Oh, this is better anyway. Sì, yeah. I'll do it again. I'll do it again. I'll do it again.